Mazzo, credo mai come questa sera davvero ho visto una dicotomia tra quello che è stato il primo e il secondo tempo, davvero pazzesco, con 8 reti tutti nei secondi 45 minuti e parto dicendo che nulla, o meglio, le cose non capitano così a caso, soprattutto quando poi si ripetono in tempi così brevi. La Juventus deve migliorare su tanti aspetti, lo dice il fatto che subisce 7 gol in 2 partite, ma queste ultime 2 gare ci dicono anche che la Juventus ribalta l'Inter nei minuti finali e oggi in una partita quando praticamente la davi per no, andata, fai due gol nel finale al Borussia e questo significa una cosa che l'allenatore ti sta tirando fuori qualcosa, quella che nell'ambiente chiamano appartenenza. Ecco, la Juventus sotto questo aspetto, più volte l'abbiamo detto, si è smarrita nel tempo. Credo questa roba qua Tudor gliela stia tirando fuori. Non può essere, ribadisco ancora una volta, non può essere casuale che questa squadra non si arrende a quello che sembrava un altro po' inevitabile. C'ha cattiveria, c'ha voglia questa squadra. Ed è un'ottima base, ed è un'ottima base su cui no, costruire. Poi ci sono tante cose da dire stasera, da partire da Vlahovic, che è veramente un nome adesso, non solo il nome, proprio lui che è caldo, Ildiz, ennesima partita da 10, fenomenale. Poi dobbiamo ancora una volta parlare dei portieri che rubano la scena. Lato positivo, Kobel, lato forse, anzi, levo il forse negativo di Gregorio, e ve l'avevo già fatto notare. L'ho detto? No, perché io nella testa le penso alcune cose, poi non mi ricordo se le dico o meno a video. Già con l'Inter non era stato impeccabile. E nel mezzo tante altre robe da tirare, forse anche possiamo parlare anche dell'arbitraggio. Ci arriviamo. Prima come al solito, non lo so, oh, se mi tolgo la felpa praticamente, felpa, la tuttina la parte sopra, mi fa freddo. Se me la tengo mi fa caldo, è una cosa pazzesca. Vabbè, cose mie. Vi invito come al solito a spolliciare per sfamare come al solito l'appetito dell'algoritmo. Iscrivetevi per seguire i prossimi contenuti e la Champions ci aspettano altre partite davvero interessanti. Io ero lì nel primo tempo a dire ma davvero una partita di Champions può essere così noiosa, perché il primo tempo secondo me anche gli Juventini stessi credo si siano annoiati, credo, e poi non lo so, quando gioca la tua squadra è sempre un po' diverso, ma visto da fuori ragazzi il primo tempo è stata una roba incredibile. E poi quando si è stappata la partita la Champions è la Champions, cioè, non c'è nulla da fare. Quindi iscrivetevi, in descrizione trovate tutti i vari profili social, se volete vi aspetto anche su Telegram dove ci aggiorniamo anche lì in qualche modo, quindi trovate tutto in descrizione. Grazie per il supporto, perché veramente ci siamo dati l'obiettivo di arrivare a 250.000 iscritti per fine stagione e veramente state picchiando forte, quindi grazie, ma veramente grazie. Allora, detto questo, da dove partiamo ragazzi? Perché non è semplice. Forse dal primo tempo dove c'è stato poco ritmo, un po' di lentezza. Non lo so se questo è dettato più che altro dal fatto che la Juventus abbia appunto no, avuto un impegno così, comunque non dico snervante, ma che ti toglie no, qualcosa. Oh, il derby d'Italia, ragazzi, lo sappiamo, però magari vincendolo tu hai un boost, no? Un boost che forse poi hai anche ritrovato nei minuti finali. Però il primo tempo è stato veramente un po'. C'è stata lentezza. Però bisogna dirlo da una parte e dall'altra, perché la Juventus alla fine non aveva subito praticamente nulla. Anzi, c'era stato il tiro di Thuram deviato e quella deviazione poteva davvero costare cara. Invece, Kobel è stato clamoroso. Un paio di situazioni dove Ildiz la dà Open Dye che tira di prima, era Open Dye se non sbaglio, e quella situazione lì sul calcio d'angolo. E qui apriamo un po' da parentesi magari legata all'arbitraggio. Io credo che lì abbia visto no, la mano di Kelly che tira il giocatore del Borussia, altrimenti è impossibile che non abbia concesso quel rigore, perché il fallo di mano arriva prima
di qualsiasi altro tocco, per cui a conti fatti mi do solo questa spiegazione, provo a interpretare il tutto, mentre sull'altro il rigore concesso, lì aiutatemi voi, perché io non sono arbitro e vi chiedo, quando in appoggio è rigore o meno, lo chiedo a voi, lo chiedo alla community, perché penso che abbiamo una maturità tale da poter argomentare. Quando in appoggio però la prende e credo che se non l'avesse preso con la mano, quel tiro poteva essere veramente pericolosissimo e forse andare in gol. Cosa si valuta? Ecco, mi devo più che altro documentare perché in termini di arbitraggio, ragazzi, non voglio stare qua a dire cose che non so. Poi per il resto, però, la partita è stata anche questa, no? Decisa da giocate interessanti. E un'altra cosa che voglio dire subito, io nel calcio mi potete parlare giustamente di tattiche importantissime, fondamentali, però poi alla fine ci sono quei giocatori che devono e fanno la differenza. Il 10 per antonomasia, Ildiz da una parte, Adeyemi dall'altra che l'ha sbloccata, no? Muovendo palla velocemente, tiro interessante, gol. E Ildiz l'ha rimessa, no? Con delle giocate, ragazzi, quella palla che mette lì, o il tiro parato da Kobel, ma anche la palla che serve a Vlahovic. Un'altra situazione in cui va veloce ed è stato murato. Appena si accende Ildiz ti fa divertire, ti fa divertire e credo che i tifosi della Juventus faccia veramente sognare questi giocatori, ragazzi, che poi vogliamo sempre avere in campo. Quindi a me manca da morire un giocatore che nell'uno contro uno, specialmente nel calcio moderno, è troppo fondamentale, troppo, troppo, troppo importante e la Juventus può sognare con questo 10, veramente può sognare in grande e attenzione a Zegrova perché il dubbio è che davvero come stia, però quando tocca la palla Zegrova anche fa vedere delle cose davvero davvero interessanti. Come dicevo prima, anche oggi un po' la differenza, anche oggi, anche perché l'abbiamo visto in Juventus, i portieri fanno la differenza, ragazzi. Kobel ha fatto un miracolo su Ildiz, ma anche quello di Thuram, ragazzi. E si è piazzato bene e il tiro deviato è difficilissimo, sono due parate enormi, quelle là di Gregorio male, maluccio, davvero maluccio, soprattutto qual è il terzo, o quarto, no il quarto è il rigore, sul terzo male male, però come ho detto per l'Inter, dove non ho addossato tutte le colpe a Sommer, non possiamo addossare 4 gol subiti a Di Gregorio, bisogna essere coerenti assolutamente ed è gravissimo allo stesso modo la palla che perde Thuram, leggerezza, non lo so, sopponenza, sottostimi un po' il momento, non puoi perdere quella palla lì, è davvero, davvero pericolosa e quelle cose mi fanno ancora di più arrabbiare a me, per esempio, molto. E questo è. E come dicevo prima, ragazzi miei, non c'è nulla da fare. Vlahovic in questo momento è caldissimo. Vlahovic è caldissimo, ragazzi. E, ed è la testa, è troppo importante. Io credo che il fatto davvero che ormai non abbia nessuna pressione addosso, anzi, il giocatore che prima parlava sempre unicamente del contratto, di cosa farà, rimane, non rimane, va ceduto. Ma la Juventus che giustamente ha preso David Openda, lui è scravato da tutto. Per me non è un caso, non è un caso adesso è una roba pazzesca perché non solo i gol, ragazzi, i gol da attaccante vero, i gol che li abbiamo visti fa nel periodo d'oro alla Fiorentina, pazzesca, arriva la palla da attaccante te la butta dentro, ma anche la palla che serve a Kelly, ragazzi, anche quella è tanta, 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 tanta roba. La testa, ragazzi, a quei livelli la testa veramente ti sposta un mondo e in questo però aggiungo meriti anche a Tudor che non se ne frega niente. Tudor non se ne frega niente, perché qualsiasi altro allenatore lo fa giocare 5 minuti magari a partita, se proprio lo deve buttare ogni tanto. Invece ti ha dato addirittura la possibilità da titolare contro l'Inter in una partita dove lì, francamente, schiacciati tutti dietro, è impossibile dare colpe a Vlahovic. E oggi comunque poi, no, quando c'era da andare a recuperare la partita lo butta dentro.
E giocatore, ragazzi. Vlahovic è forte, ragazzi. Vlahovic sono quei giocatori che non si possono discutere sotto l'aspetto proprio del profilo del giocatore. Poi, ribadisco, abbiamo detto mille volte, se sei centrato, se sei senza pressione è una cosa, se invece è tutto addosso a te, quelle maglie pesano tanto. C'è chi riesce a sopportare quel peso ed è il vero campione poi, e chi invece si fa travolgere. E chi è rimasto travolto è Coppe Meners anche stasera, forse di gran lunga ancora una volta peggiore in campo. Adesso Coppe Meners davvero sembra irrecuperabile, c'è poco da fare quando entri in questo vortice. Secondo me adesso c'è veramente poco da fare. Due cose e chiudo perché siamo andati anche lunghissime, però ho finito 8-8, è una roba incredibile. Open mi piace nel dialogo, anche quello appunto l'1-2 con Coop Mers. David ancora non l'ho capito. Vi dico, David non l'ho capito. Non lo sto capendo, sia per caratteristiche, sia per come forse sta adesso fisicamente. Ma ancora un grande punto interrogativo nella mia testa su David. Va bene, signori, fatemi sapere cosa ne pensate voi, parliamone, discutiamone, o meglio, io ho detto la mia, adesso siete voi a scatenarvi sotto. Un grande abbraccio da Neschio.